il mitico rossetto si prepara ad entrare nella puga la puga è puga vai rossetto e ora senza il verricello il mitico rossetto rimarrà nella puga per tutta l'invernata accelera così accelera così vai che te ne gatti il recupero effettuato con una croc il recupero effettuato con una croc di quelle fermate rossi che resta guardate qualche cosa oh no no guarda tu sta giocando il rossetto e che cazzo c'è il rio abbassati il rossetto a testa in giù il su questo fa guarda va gli mancano le pinte ma che sta andando a perea rossetto è un rossetto è un rossetto è un rossetto è un rossetto